Huckleberry, vieni subito qui! Io mi chiamo Huck, Huck Finn, e questa storia parla di me e di uno schiavo di nome Jimmy. Ed è tutto vero, poco Huck. Certo c'è qualche esagerazione qua e là, schiavo fuggiasco. Ma non ho mai conosciuto nessuno che una volta o l'altra non dicesse una piccola bugia. Mettetevi comodi se ancora non l'avete fatto e preparatevi a spassarvela un mondo! Tratto dal romanzo di Mark Twain, Le avventure di Huck Finn, questa sera alle 20.55.